fermare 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 manzo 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 poliziotto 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 saltare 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 amico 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 triste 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 marmellata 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 incontrare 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 Seguire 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 Difficile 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 Fermare Fermare Manzo Manzo Poliziotto Saltare Saltare Amico Amico Triste Triste Marmellata Marmellata Incontrare Incontrare Seguire Seguire Difficile Difficile Pepe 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 Marrone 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 Lieto Gatto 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 Sempre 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 Contento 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 Amaro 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 Gomma Per Cancellare Gomma Per Cancellare Gomma Per Cancellare Gomma Per Cancellare Ginocchio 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 Pepe Pepe Marrone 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 Squillare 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 Lieto Lieto Gatto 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 Amaro Gomma per cancellare Gomma per cancellare Ginocchio Ginocchio Giacca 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 Pane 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 Blu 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 Inviare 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 Affamato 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 Male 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 Cucciolo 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 Tenere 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 Dito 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 Cucciolo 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 inviare affamato male cucciolo cucciolo tenere dito bollire bollire quando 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 cappello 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 mai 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 correre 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 mano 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 grazie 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 perdere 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 pò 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 Conoscere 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 Disegnare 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 Attraverso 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 Nero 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 Assente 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 Fino a Fino a Trova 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 Verde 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 Può Può essere Guarda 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 unir Conoscere D' Inst Gru으로 Conoscere Conoscere Disegnare disegnare attraverso attraverso nero nero assente assente fino a fino a trova trova verde verde può essere può essere guarda guarda godere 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 malato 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 autunno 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 bere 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 aperto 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 interruttore corpo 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 pensare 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 tirare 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 godere godere malato malato autunno autunno occhio occhio bere bere aperto aperto interruttore interruttore corpo corpo pensare pensare tirare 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 collo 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 forcetta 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 prima sicuro ventoso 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 nonna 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 orologio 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 salato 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 berretto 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 roma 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 collo collo forchetta forchetta prima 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 sicuro sicuro ventoso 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 nonna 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 orologio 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 salato orologio salato berretto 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 raccogliere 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 sentire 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 venire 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 corto nanna nonno indossare abbastanza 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 chiedere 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 fra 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 preoccupazione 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 elefante elefante sentire sentire venire venire corto corto nonno nonno indossare im dot r da im dotantics indossare fra preoccupazione bagnato bagnato volpe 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 padre cucinare serpente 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 camminare camminare volere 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 piede piede partire partire di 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 bagnato bagnato vol committurino vol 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 padre cucinare cucinare serpente camminare camminare volere volere piede piede partire partire di di aiuto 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 sia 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 ancora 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 fiore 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 aula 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 riposo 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 colla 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 can cane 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 notare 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 aiuto aiuto vedere vedere sia sia ancora ancora fiore aula aula riposo riposo colla colla cane cane notare notare spazzola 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 guidare spazzola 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 asciutto il giro giù giù spingere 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere insieme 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 il petto il petto il petto il petto freddo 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 spazio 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 guidare guidare Asciutto Il giro Il giro Giù Giù Spingere Spingere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Insieme Insieme Il petto Il petto Freddo Freddo Finire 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 Riempire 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 Pagare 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 Giallo. Medico. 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 Dado. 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 Insegnante. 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 Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Leone. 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 A. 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 Finire. Finire. Riempire. Riempire. Pagare. Pagare. Giallo. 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 Medico. Medico. Dado. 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 Insegnante. Insegnante. Dito del piede. Dito del piede. Leone. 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 A. Vicino. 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 Sopra. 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 Sporco. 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 Lavoro. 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 Hanatera. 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 Cantare. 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 Viso. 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 Riso. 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 Stivali. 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 Sedia. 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 Vicino. Vicino. Sopra. Sopra. Sporco. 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 Lavoro. Lavoro. Hanedra. Hanedra. Cantare. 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 Viso. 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 Riso. Stivali Stivali Sedia Sedia Lento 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 Colore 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 Friggere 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 Fare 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 Piatto Piatto Sedersi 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 Chiamata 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 Verdura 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 Orso. Giocare. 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 Lento. Lento. Colore. Colore. Friggere. Friggere. Fare. Fare. Piatto. Piatto. Sedersi. Sedersi. Chiamata. Chiamata. Verdura. Verdura. Orso. Orso. Giocare. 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 Braccio. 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 Morire. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Acquistare. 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 Viola. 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 Grande. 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 Rendere. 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 Maiale. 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 Scrivaniya. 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 Presto. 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 Braccio. Braccio. Morire. Morire. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Acquistare. Acquistare. Viola. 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 Grande. Grande. Arrendere. Arrendere. Maiale. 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 Scrivaniya. Scrivaniya. Presto Presto Restare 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 Povero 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 Cibo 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 Formica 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 Zio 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 Solo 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 Provare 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 Bicicletta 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 Uso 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 Facile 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 Restare Restare Povero Povero Cibo Cibo Formica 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 Zio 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 Solo Solo Provare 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 Bicicletta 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 Facile Facile Uovo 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 Nipote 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 Toccare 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 Modificare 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 arrabbiato uccidere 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 ricco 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 caramella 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 amore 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 uovo uovo nipote toccare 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 modificare modificare pieno pieno arrabbiato arrabbiato uccidere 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 ricco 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 caramella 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 ottenere invitare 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 for caramella caramella taramella caramella , patch denti scarpe infornare vecchio vecchio dopo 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 tempo tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico volare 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 ottenere ottenere invitare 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 cavallo cavallo danza scarpe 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 lagart infornare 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 vecchio vecchio, dopo, dopo, tempo meteorologico, tempo meteorologico, volare, volare, vivere, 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 assetato, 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 ascetic. passaggio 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 capra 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 odiare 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 stomaco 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 speranza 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 leggere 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 patata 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 mucca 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 assetto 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 passaggio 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 patata mucca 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 patata mucca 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 sennuic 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 contare arrivo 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 all'uno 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 spiacente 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 forbici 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 impostato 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 alto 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 caldo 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 forte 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 sandwich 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 contare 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 arrivo arrivo all'uno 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 spiacente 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 Forbici. Forbici. Impostato. Impostato. Alto. Alto. Caldo. Caldo. Forte. Forte. Calcio. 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 Acqua. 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 Coltello. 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 Trasportare. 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 Tigre. Tigre. Tigre Tigre Brutto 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 Parlare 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 Rosso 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 Lavaggio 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 Indietro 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 Calcio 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 Acqua Acqua Coltello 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 Trasportare Trasportare Tigre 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 Brutto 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 Parlare Parlare Rosso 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 Lavaggio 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 Indietro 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 maiale ascolta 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 turno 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 prendere in prestito prendere in prestito a buon mercato a buon mercato a buon mercato dormire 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 camicia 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 molto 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 dormire o rompere infermiera maiale ascolta turno prendere in prestito a buon mercato dormire camicia molto molto rompere rompere pallavolo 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 zucchero scrivi stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi libero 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 topo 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 gesso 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 aspro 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 tutti e due tutti e due pranzo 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 pallavolo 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 zucchero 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 scrivi scrivi si stanno sono spazio oppure trope le strade le Gesso Aspro Aspro Tutti e due Tutti e due Pranzo Pranzo Abiti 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 Mettere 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 Vendere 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 Dente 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 Borsa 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 Ridere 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 Catturare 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 Orecchio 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 Piangere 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Abiti Abiti Mettere Mettere Vendere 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 Dente Dente Borsa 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 Ridere Ridere Catturare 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 Orecchio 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 Piangere Piangere Debole Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Adesso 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 Adesso. Debole. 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 Grigio. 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 Dipingere. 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 Presto. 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 Studia. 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 Mnuvoloso. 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 Cucina. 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 Gamba. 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 Adesso. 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 Impingere. Presto. Presto. Studia. Studia. Nuvoloso. Nuvoloso. Cucina. Cucina. Gamba. Gamba. Lezione. Lezione. Magro. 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 Destra. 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 Cravatta. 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 Pollice. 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 Mostrare. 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 Porta. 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 Crescere. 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 Sognare. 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 In giro. In giro. In giro. Magro. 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 Scusa. Sognare. Destra. Destra. Cravatta. Cravatta. Pollice. Pollice. Mostrare. Mostrare. Porta Porta Crescere Crescere Sognare Sognare In giro In giro Su Su Pollo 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 Appena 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 Bella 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 Nel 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 Prima colazione Raccontare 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 Taglio Taglio Capire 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 Mossa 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 Sotto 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 Pollo Pollo Appena Appena Bella Bella Nel Nel Prima colazione Prima colazione Raccontare Raccontare Taglio Taglio Capire Capire Mossa Mossa Sotto Sotto Lode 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 Parimento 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 Inizio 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 Lungo Bisogno Lungo Bisogno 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 cena rana rana madre naso naso dolce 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 lode lode pavimento inizio inizio lungo lungo bisogno bisogno cena cena rana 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 madre madre naso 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 aspettare aspettare tritare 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 astuccio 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 arretrato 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 matita matita prendere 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 famiglia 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 avere righello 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 costoso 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 aspettare aspettare tritare tritare astuccio astuccio arretrato arretrato matita matita prendere prendere famiglia famiglia avere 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 righello righello costoso costoso dire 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 e-sport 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 punto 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 posta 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 guana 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 Taquino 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 Genitori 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 Dove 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 Piace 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 Dire Dire Gonna Gonna Figlio Figlio Taquino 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 Genitori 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 Dove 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 Piace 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 Latte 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Giovane Gio Giovene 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 Sofio Soffio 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 Bellissimo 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 veloce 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 spalla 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 sensazione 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 scusa scusa latte latte dietro a dietro a giovane giovane soffio soffio dispessore bellissimo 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 veloce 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 spalla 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 sensazione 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 pulito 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 gomito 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 piccolo piccolo grido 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 pesce bene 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 coniglio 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 conservare imparare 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 simpatico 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 pulito pulito gomito gomito piccolo piccolo grido grido pesce pesce bene bene coniglio coniglio conservare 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 imparare imparare simpatico simpatico risposta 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 presente presente calzini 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 animale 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 basso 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 americimo mangiare insegnar insegna sagra unquote burn dicono le Bocca Figlia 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 Visita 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 Risposta Risposta Presente Presente Calzini Calzini Animale Animale Basso Basso Mangiare Mangiare Insegnare Insegnare Bocca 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 Figlia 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 Visita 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 Min Min Now Trigina Insegnare Tonti Insegnare Grazie a tutti.